anche la prossima formazione che arriva da un'altra località della Sardegna, dal Campidano Maggiore, a 14 chilometri da Oristano c'è San Vero Milis, un altro luogo che vi consiglio di visitare. In tanti di voi conoscono la marina meravigliosa, l'isola di Mal di Ventre, e poi hanno sicuramente in tanti gustato la vernaccia, che è una risorsa del territorio, e sicuramente anche apprezzato l'arte della cestineria, che ha fatto sì che San Vero fosse e sia rimasta da sempre una di quelle patrie, di questa particolare forma di artigianato. Però c'è anche la tradizione è rappresentata da loro. Facciamo un bel applauso al gruppo folk di San Vero Milis. Eccoli qui, decenni dentro un entusiasmo che li ha portati nelle più importanti manifestazioni di folklore dell'isola, a rappresentare ovviamente a passo campidanese davvero il dettato di una tradizione che loro rinvigoriscono ogni volta che ne hanno l'opportunità, nella festa del paese e sul palco delle feste che li accolgono. Allora, siccome vedo già Giampaolo Melis pronto per accompagnare il ballo campidanese, un applauso per gli amici del gruppo folk San Vero Milis.
Gruppo folk di San Vero Milis, ancora un applauso forte, perché insomma stasera si balla molto qua a Nule, ma voglio anche insomma, salutare, ricordare, ovviamente per quel che riguarda la storia di San Vero Milis, anche Raimondo Lepori e Pietro Madao, che sono due belle espressioni della musica e di questa tradizione che si racconta, ma essendo a Nule stasera non posso dimenticare uno dei più belli incontri della mia personale vita artistica, perché una delle prime serate che ospitò l'allora Sardegna Canta, e quindi tanti eventi che tenemmo qua a Nule, aveva un protagonista che è rimasto scolpito nella mia memoria e ricordo anche nelle parole di Andrea Parodi, che adorava quest'uomo che ha suonato fino a quando ha potuto respirare vita, perché la musica per lui era coincidenza di vita e di respiro. Quindi un applauso forte a Ziu Caretta, che è rimasto davvero nella memoria di tutti. Ci vediamo tra qualche secondo dopo un brevissimo stacco di pubblicità. Applauso Nule!